dove c'è musica c'è la cicala the music store il più grande negozio di strumenti musicali del centro sud italia i marchi più prestigiosi e sempre in anteprima tutte le novità del settore con oltre 3000 metri quadrati di esposizione la cicala è il punto di riferimento insostituibile per tutti gli artisti la cicala the music store strumenti musicali con prezzi all'ingrosso www.lacicala.it la cicala the power of music